al Papa Biscio Papa Biscio Papa Biscio Papa Biscio Papa Ratzinger Papa Biscio Fagli una coppa Papa Biscio Papa Biscio Lotta per la razza ariana Papa Ratzinger Papa Biscio Lui è il Papa Biscio, no lui è il Papa Biscio, il Papa Lecore, fai la foto con il Papa Biscio. Benestrello, c'è un benestrello quindi, grande Biscio, grande Papa Borgio, Alessandro Svesto, discorso, discorso. Mangiala, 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 La DS3, Cos'hai buttato, Cos'hai buttato, Bevi, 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 Be Cosa fai? Cosa fai? Cosa fai? Stringa bagnata, stringa fortunata. Cosa fai? Si, sentito bagnata, la bichata, la striscia, la bichata, pre-style, ha un vento, parla in inglese se sei capace, parla in inglese se sei capace, andiamo a fare colazione da Tiffany, il paparazzi, mi piace, sì, è una paiglia per piacere. tira fuori le paine tira fuori le paine tira fuori le paine Rolio fai tirar fuori le paine tira fuori le paine vai